Ciao a tutti, bentornati e benvenuti sul mio canale. Sono Isabella e sono la vostra host. Oggi farò un video molto interessante che aspettavo da tanto di fare. Finalmente ho avuto i miei prodotti Shein. Non vedo l'ora di scoprire cosa si nasconde in questi pacchetti. Ho visto delle belle recensioni che mi hanno incuriosita molto e volevo provare le loro palette, che sono cruelty free, sono vegan, quindi stanno molto attenti all'ambiente, hanno compassione e rispetto per gli animali, e questo mi piace veramente tanto. Non bisogna mai divertirsi maltrattando o togliendo la vita agli animali. Quindi oggi io mi divertirò un sacco aprendo tutti questi pacchetti senza far del male a nessuno e soprattutto senza far del male agli animali. Dietro Shein c'è qualità e c'è un grande risparmio, un grandissimo risparmio che non guasta mai. Il risparmio non guasta mai, soprattutto di questi tempi. A meno che non sei milionario, ma in pochi lo sono ed è difficile diventarlo. Quindi, scherzi a parte, vediamo insieme cosa si nasconde qua dentro Shein Haul agosto 2021 e si va piano piano. Via l'imballaggio. Questa palette si chiama The Afternoon Palette. La palette è questa, quindi SheGlam The Afternoon Palette. Guardate che bello! È molto bella questa palette, mi piacciono moltissimo i colori. Belli, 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 belli. Sì, sono dei colori pigmentati, molto pigmentati. Guardate un po'. Spero si veda bene. Zen Out. Il packaging è carino, vediamo un po' dentro com'è. Molto belli i colori, verdi e blu, azzurri, celesti. Bellissimo, bellissima palette, bellissimi colori, bello, bello, bello. Sono già strasporca di colori. Vediamo un po', aggiungiamoli qua, questi colori, eccoli. Li ho messi male, devo stortarmi proprio, però belli, molto belli, mi piacciono. Mi piace anche questa palette, la palette Zen Out l'ho pagata a 7 euro. L'altra palette che ho già aperto, sempre 7 euro. Vediamo quest'altra palette, visto che mi sono strasporcata di colori, finiamo di sporcarci aprendo tutte le palette, poi andiamo avanti con le altre cose. Questa palette Earth
Tempo palette. Sì, questa palette mi piaceva moltissimo, questi colori sono fantastici. Earth Tempo palette, guardate che colori, guardate un po' che bei colori, sono meravigliosi. Allora, sì, i colori sono molto intensi, sono molto intensi, sono molto ricchi, alcuni sono sbrilluccicosi e ci piace. Violet Vision Palette, Violet Vision Palette, guardate che meraviglia, bellissimi, bellissimi colori, bellissimi colori, molto belli. Vediamo un po' come faccio a farvelo vedere per bene questo colore qua, non so se riuscite a capire esattamente com'è, che colori ci sono, perché sembra arcobaleno all'interno. Sono proprio delle particole grandicelli di glitter. Vediamo. È proprio arcobaleno. Allora, la palette Violet Vision è costata 6 euro e l'ultima, che mi piace moltissimo, la palette Earth Tempo, è costata sempre 6 euro, molto conveniente. Ta-da! Questo sarebbe l'aggeggio che ti aiuta ad applicare le ciglia finte. Io non ne avevo uno, non metto quasi mai le ciglia finte, però siccome la prima volta che ho provato a mettere su delle ciglia finte non ci sono proprio riuscita, ho pensato che magari questo aggeggio mi potrebbe aiutare, quindi ho pensato di acquistarlo, perché mi potrebbe servire in un futuro quando magari farò un video sul make up in cui avrò bisogno di mettere, o deciderò di mettere, anche le ciglia finte di colore rosa chiaro che mi serviva. L'ho preso, vi dico subito quanto mi è costato. L'ho pagato 1,35 euro, molto conveniente, perché della stessa qualità ne ho visti in giro che costavano molto di più, quindi ottimo acquisto. Per chi ne avesse bisogno, ragazzi, andate sul sito di Shein e acquistatelo lì. Non potevano mancare le ciglia finte, perché le ho acquistate perché non ne avevo più, avevo preso un solo paio, ho provato a metterlo, l'ho rovinato e l'ho buttato, quindi mi servivano delle ciglia finte e queste mi sembravano molto carine. Queste ciglia si chiamano Late Night Lover Eyelashes She Glam Tokyo, un po' perché mi ispiravano e mi piacevano, un po' perché c'era scritto Tokyo perché mi fido questa parola, siccome io amo Giappone, c'era scritto Tokyo, quindi non potevo resistere. Dovrebbero essere migliori se c'è scritto Tokyo. Una cosa carinissima, carinissimissima, mi piacciono tantissimo questi beauty blender, mi ispirano molto, sono molto pratici, sono molto utili e su Shein costavano 2,25 euro. Vedo che adesso sono in sconto a 2,03 euro, quindi ragazzi, cosa vi devo dire? 4 sponges per 2 euro, stiamo scherzando?
e questo cofanetto è bellissimo e la qualità c'è, sono piacevoli da guardare, sono proprio, mi piace questo taglio che mi aiuterà molto quando applicherò in alcune zone il fondotinta o il correttore, il concealer. Il colore è bellissimo, sono morbidissime, il taglio è proprio intelligente, utilissimo, e quindi per 2 euro ne vale più che la pena. Due hanno il taglio così, uno ha il taglio così. Questo sicuramente ti dà una mano quando devi applicare il concealer, il correttore qua nell'angolo sotto all'occhio dove si fa fatica ad arrivare, quindi è ottimo. E l'altro blender è così, è normale, è un ottimo acquisto, ragazzi. Sono belli, sono di qualità e costano pochissimo, ve li straconsiglio. Non vi ho detto il prezzo delle ciglia, Late Night Lover Tokyo, le ho pagate 2 euro. Andiamo avanti e vediamo un po' di brushes, makeup brushes. Ve li farò vedere uno ad uno, mamma mia, cioè è di una bellezza incredibile. Guardate che bel colore che ha il manico e quanto è soffice questo pennello, è bellissimo, è bellissimo, è estetico e sicuramente pratico. E mi piace molto, un bel acquisto. Vi dirò quanto l'ho pagato. Questo pennello l'ho pagato 1,75 euro. Andate su altri siti a vedere quanto costa un pennello di questo tipo. È bello da vedere, è ottimo, quindi sono contenta anche di questo acquisto. Ve lo consiglio, ve lo consiglio. Apriamo questo pacchettone di brushes, di pennelli. Qua dentro ce ne sono ben 15 pennelli diversi che io ho pagato 9,25 euro. Di questa qualità 9 euro sono pochissimi. Cioè, ragazzi, dovete sentire quanto è fine e morbido questo pennello. Lo vedete anche voi, è molto bello. È molto bello. Cosa vi devo dire? Questo è più stondato, meraviglioso. Ugualmente soffice, morbido, sembra seta. È un prodotto sintetico, ovviamente, non sfrutta gli animali, non maltratta gli animali, sono prodotti vegani, cruelty free, e questo ci piace moltissimo. Un motivo in più per acquistare da Shein. Poi c'è quest'altro a ventaglio, soffice e bello come gli altri, e così via, fino a 15 pennelli in tutto. Meraviglioso, meravigliosi, meravigliosi, ragazzi. Sono molto belli anche questi, soffici di qualità, e vi dico subito quanto li ho pagati. Questo kit l'ho pagato 2,75 euro. Vi devo dire altro? No. Adesso apriamo questa bellissimo pennello che mi ispirava molto e mi piaceva molto. È un pennello arcobaleno
per applicare l'highlighter. Ma che meraviglia! Applicare l'highlighter con questo pennello è bellissimo. Guardate che colori, che bel pennello, soffice, morbido, di alta qualità, economico. L'ho pagato 1,50 €. Praticamente questo prodotto si utilizza così, ti aiuta a mettere il mascara in una maniera ottimale, ti aiuta a separare le ciglia ed applicare meglio il mascara. Lo proverò e vi dirò come mi ci trovo e se veramente mi dà una mano. Questi 3 aggeggini li ho pagati 75 centesimi. Per detergere e pulire meglio la pelle, che è la parte che tutti dovremo considerare molto, perché da lì parte praticamente la salute della pelle e la nostra bellezza. Grazie ad un'efficace e buona cura della pelle avremo praticamente un canvas perfetto su cui stendere tutti i nostri colori. Sembra uno spazzolino da denti con i denti minuscoli e di silicone. Su tutti e 2 i lati ci sono queste protuberanze, qua sono più spesse e più sottili, qua sono più rade e più basse. Sono dei puntini di silicone. E con questo spazzolino, chiamiamolo così, anche loro lo chiamano così, tu vai a pulire bene e rimuovere i residui, i punti neri, lo sporco del viso in maniera più efficace. Lo si può passare vicino al naso e non solo, nelle aree più problematiche dove c'è bisogno di una pulizia più approfondita. Io qua su Shein l'ho pagato 1 €. Ecco, questo è forte. È sempre uno spazzolino di silicone con dei dentini minuscoli molto fini. Tu incalzi il dito, tu lo metti sul dito, da questo lato c'ha 2 occhi e anche una boccuccia, e lo utilizzi più o meno come vi avevo detto di utilizzare l'altra spatola, ma non solo, insistendo per pulire bene il viso. E abbiamo anche una spazzola più grande che si mette così tra le dita e si passa sul viso con il sapone che utilizziamo o con il gel detergente che siamo abituati a utilizzare. È bellissimo, è molto fine, molto piacevole, molto delicato perché appunto viene utilizzato per la pulizia del viso. Vi dico quanto ho pagato questo kit: 1 €. Ho acquistato un'altra cosa molto utile. Questo aggeggino dovrebbe separare le ciglia. Separare le ciglia. Si piega anche. Prima pensavo di averlo rotto, invece meno male. Ecco, è una specie di pettine di metallo piccolo che ha un manico e tu vai a dividere le ciglia, spazzolarle, dividerle, perché sappiamo bene che spesso e volentieri, soprattutto alcune mascara,
fanno appiccicare le ciglia tra di loro. Questo bel aggeggino costa 1,25 euro. Vediamo che altro c'è qua dentro. Non abbiamo ancora finito, ragazzi. Questa scatola non finisce proprio più. Tada! Guardate qua. Ho visto su Shein questo pennello e non ho resistito, anche perché costa 1,50 euro. Su altri siti costa un sacco di soldi. È bellissimo questo pennello, è bellissimo. Praticamente il pennello è trattenuto dentro da una coda di sirena, direi. Le setole sono morbidissime e sicuramente farà un buon lavoro anche questo prodotto, che vi consiglio anche perché costa solo 1,50 euro. E andiamo avanti. Allora, ho visto tante persone provare questo strumento per provare questo strumento durante il processo del make-up. Praticamente questi gattini dovrebbero aiutarti a truccarti meglio, a essere più precisi nel trucco. Sono delle stencil che uno appoggia sul viso e poi traccia la linea di cui ha bisogno per il suo trucco, per completare il suo trucco. Ho comprato questo Color and Sculpt Stick. Apriamo la confezione. Il packaging è semplice, è nero, mi piace. E questo qua è il prodotto. Praticamente uno stick che da un lato ha il bronzer, praticamente la parte scura che ti aiuta a scolpire il viso quando ci si trucca, per dare un po' di profondità al viso. E da questa parte c'è il highlighter. Quindi due prodotti in uno che vanno sempre insieme per il contouring, il bronzer e il highlighter. SheGlam Color and Sculpt Stick. Sono questi qua. Niente male, soprattutto per aver pagato 3 euro. Sono molto cremosi e questo è un bene. Io ho bisogno di prodotti cremosi perché ho la pelle molto secca. Un altro prodotto del marchio SheGlam è questo mascara dal packaging molto carino. Praticamente è un waterproof lengthening mascara, è un mascara waterproof allungante. Il brush è curvato e lo devo provare e vi farò sapere. Siamo arrivati all'ultimo prodottino, non mi ricordo che cos'è. Vi devo dire quanto costa il mascara. Il mascara allungante waterproof nero l'ho pagato 3 euro. Vi rendete conto? Questo aggeggino 3 euro. Quando mai? Abbiamo un ombretto glitter olografico anche, che bello. Vediamo un po'. Bel packaging. Questo è l'ombretto, questo è
il barattolino dell'ombretto, apriamolo. Questo è un glitter invisibile, cioè tu lo metti sopra il tuo ombretto e lui, oh che meraviglia, ragazzi, dovete vedere questo. Aspetta. Sotto alla luce diventa viola. Guardate un po' che meraviglia. Voi lo mettete o sulla palpebra nuda oppure sopra un vostro ombretto e l'effetto è spettacolare, bellissimo. E questo era l'ultimo prodotto della mia Shein haul fine estate, inizio autunno 2021. Spero vi sia piaciuto scoprire insieme a me questi prodotti e vi prometto che farò un video in cui utilizzerò tutti questi prodotti per truccarmi. Per oggi è tutto, grazie di essere rimasti insieme a me, spero di rincontrarvi anche la prossima volta. Se vi è piaciuto questo video, per favore lasciatemi un like e iscrivetevi al mio canale se non l'avete ancora fatto e attivate la campanella per non perdervi nessuna uscita sul mio canale. Vi ringrazio, ci vediamo la prossima volta, vi mando un abbraccio e un bacio. Ciao a tutti ragazzi!